Buonasera a tutti, benvenuti al Madù, come state? A quanti fa schifo essere invitati ai matrimoni? Perché? Qual è la cosa peggiore dei matrimoni? Vai. No. C'è un'unica cosa che se non ci fosse renderebbe il matrimonio una figata pazzesca. Pensateci. Gli sposi. Se non ci fossero gli sposi, quanto cazzo sarebbero belli i matrimoni. Tutti i momenti pallosi dei matrimoni hanno a che fare con gli sposi. La messa e la fila per fare gli auguri, le file per fare gli auguri, vi dichiaro uniti per sempre. Dopo 40 secondi, uno apponente, uno davanti, di fare due cazzo di file per fare gli auguri, e sta sempre la zia di 97 anni che si mette in mezzo, e non è che puoi dire oh, bucca e affaire, perché di famiglia, poi vai a fare lite, e poi il taglio della torta, e le foto, e il primo ballo loro, e il primo ballo col padre che sembra sempre Andreotti. No, pianto mia figlia. Affanculo gli sposi, no? Sostentazione fasulla, banale dell'amore. Cazzo se ne fotte, sono 180 persone a un matrimonio. Che è sto protagonismo degli sposi? Andassero in un'altra sala a celebrare sto amore fasullo. Dai, chi va per gli sposi ai matrimoni? A chi cazzo gliene frega degli sposi ai matrimoni? Perché andare? Cos'è la cosa bella dei matrimoni? Cos'è che giudicate in un matrimonio? Siate onesti. La festa, volete la festa coi controcazzi, volete l'ostentazione economica, volete il boss delle cerimonie, volete, porca puttana. Quello, non è su quello che vi sfidate, fra amici, fra coppie, fra famiglie, chi c'ha il matrimonio più figo, chi ha speso di più, chi c'ha i vestiti più belli, chi c'ha più portate. E non sto minimamente criticando questo. Amo questa deriva dei matrimoni. I matrimoni sembrano il cazzo di arrivo del principe Ali ad Agrapa. Mille cuochi, nani che sputano fuoco, il corrispettivo dello ionio in alto. Vabbè, di più, spendete sempre di più. Ormai, quando vado a un cazzo di matrimonio, voglio mangiare non uno, ma almeno due animali di cui non sapevo neanche l'esistenza. Cos'è? Questo è un topo formichiere servito con scaglie di zenzero in agrodolce con contorno di lumache verdi svedesi. Gradisce? Butta giù! Butta giù! Affangura gli sposi. Se ne fotte gli sposi.